la presentazione la facciamo. Tanto lo scriviamo. Adesso. L'ha già fatto? Mentre lei sta riprendendo. Perfetto. Dai là? Sì. Quindi quando vuoi, Dave, noi ci siamo. Un minutino. Sei scaldato te, bene? Sei pronto? Dieci secondi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, go. Vabbè, io posso anche star qua vicino, no? Posso anche star qua vicino, no? Vabbè, sto un attimo qua. Quando arriva a 5 prima e arriva a 500. Me lo puoi dire te? Forza Dave! È Gianlu! Bravo Dave! Dai Gianlu! Dai Dave! Vai! Dai cazzo Dave, dai Gamba Usa bene le gambe dopo, Dave. Spingi forte. Non troppo indietro, Fede. Dimmi quando mi devo avvicinare.
Dai Dave. Dave, siamo a 4 minuti ora. Dai Dave. Fede, mi avvicino? Non mollare, non mollare. Dai che è finito. Dai che fai bene. Sì. Vai, ci sono. È tutto Dave che ce li hai, eh? Bravo. Spingi forte. Gamba Dave, gamba. Meglio, bravo. Dave migliori, dai. Dave lo migliori, dai, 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 dai. Gamba, gamba, gamba. Usa le gambe. Non mollare ora. Ultimo. Gamba, gamba, Dave. 6 e 13. Bravo. A posto, ne abbiamo ripreso tutto. Senza gambe. Alessandro Pisi, Davide Chiaro delle gambe, proprio vuol dire che si è troppo 6 e 13. Non so come, perché li ha pressati tutti. Hanno certo detto non viene più su, come cazzo fa? Fortissimo.